State attendo, quando l'amore se ne trasegare, sa te che la pazia, che comincia che la bugia, tanno non te la si chiù. State attendo per parole, perché il cuore senta la voce, poi ti dice doce, doce, quando non ci pensi chiù. State attendo, perché l'amore, si d'amore, campo stesso, e sa quando passa a presa, quando ti ha distrutto a te. Grazie.